E' il terzo anno di foot su youtube e ce la faccio a portarvi una weekend league Questa weekend league è di due settimane fa e ho avuto altri video, tra l'altro avete visto i video di Felice e altre cose che sono state sul canale Non ho avuto tempo per montarla, anche perchè 30 partite, capite bene, che senza mediatori sono toste Quindi ho questa, la prevede a montare, la vedrete, quindi ne approfitto per dire che questo fine settimana torneremo sabato pomeriggio barasera e domenica mattina in live su twitch Per concludere, per fare la weekend league di questo fine settimana, la faremo con un'altra squadra, con la destra EFC Perchè ci otterriamo io e il mio amico con il weekend league, ovviamente la mia rosa è un po' più forte della sua perchè ho iniziato il foot prima di lui Tutto questo ragazzi, è stata una weekend league particolare, è stata felice a tratti Abbiamo comunque raggiunto l'obiettivo di poterci riqualificare, ovviamente partiamo con obiettivi comuni e poi cerchiamo di alzare l'asticella ovviamente Detto questo ragazzi, non ho aumentato da tirvi, solo che risalto due settimane fa perchè lo scorso fine settimana non ho proprio streammato A causa di cose che sono più importanti da fare E quindi ragazzi, buon video, buona visualizzazione, questa è solo la parte 1, la parte 2, le seconde 15 partite ve le porterò in problema Anche perchè, essendoci la trovicchia del link, poi dovrò cominciare a montare anche questa Quindi ragazzi, niente, adoro aggiungere Buona lisa Salve a tutti C'è lui eh State attenti eh Avete capito bene La previsione, la previsione ragazzi qual è Scrivetelo No Lozano no Te lo butto in culo Ma questo Sono i gol Quello lì solo Ma lagato Eh ma io lo sapevo, l'avevo già letto a stazione Ma che ci vuoi fare No Gol Ragazzi, niente Lascia che dire Sicuramente non avrebbe ribaltato la partita No, è perchè hai fatto la finta Vabbè, dai Non devo fare molto meglio Guarda lì, gol Gol Ma che cazzo fa questo qui? Gol della consolazione Ma niente Vediamo Oh, oh Ascolta sto qua O è forte, forte a giocare Guardalo, guarda, guarda O è forte, forte a giocare A parte è bagatissimo Però Giro Deulofeu Gerard Gerard Dai No No Bastardo Al primo tiro in porta Al primo tiro in porta No, forse non è chiaro Al primo tiro in porta Ma che gol ho fatto Ma che gol ho fatto, ragazzi Areola, guarda e passa No, il 45esimo no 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 Due tiri in porta Due gol Ben gioco di merda Io non ho detto che lo bombardavo Finché non cedeva Di ok Vorrei vedere Questa la para Oddio No, finisce qui la partita Secondo me Finisce qui Fatti un autogol No, no, dai È una cosa di onore per me Distrutto Ok, forse le cose stanno migliorando Vediamo Ma non Cazzo Gol No Due pali Perché i miei non sono così Da recuperare la palla Rigore Eo Continua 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 La mia potenza Continua Guarda Guarda Non è capace di spazzare Beh, alla fine è quello che volevo Dai, dai Non tirare Beh, non ho capito Scusa Non ho inteso Chiedo milmente su Chiedo milmente su Ti lascio Ti lascio Ti lascio No, no, no Ragazzi No, no, no Ops Zì Quanto lo meriti Quattro Andiamo Dove la telecamera Andiamo Giro Grande Vi ho rimesso laterale Porco Sì È andata anche questa Dai Il pacchetto argento Ce l'abbiamo Ragazzi È tosta Ma Divertente Oh mio Dio No Ecco Da dove è passata Sta palla Finita Abbiamo perso Bene Ora Bene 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 Oh Cazzo No Pop Terzo Pop Di fila Eh Guarda Guarda Eh Ora Poi Pop Però Pop Però Pop Però Le para 2 a 0 Niente Oh Pop Continua A parare Oh Dai Dai Papo Dai Che culo Con l'ag Che culo Ciruzzo Mamma mia Che mi piacciono troppo Queste cross L'avevo visto tutto solo Dai Supplementare E lì si goleva No Perché è più motivato da Sherby Oh Più qua Più qua Più qua Più qua Più qua No Finita la partita ragazzi Ma che cazzo Ragazzi Perché è piatto Ma io non lo so Comando Ragazzi Sta partita Cioè io non ci credo di perderle a rigore Veramente Stiamo venendo Sto fermo No Di qua L'ho guardato Dallo visto Dalla testa No Via Metto Più qua Finito Valverde Dai Una piccola speranza c'è Come se è rigorista Sì Raga Non ci credo È la legge Ho perso una partita Veramente immeritata Sto fermo Bene Dai Devi far gol e pararlo Come ha fatto a pararla Guarda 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 No dai 20 tiri totali 11 in 4 Pop No Sommer stavolta No ragazzi Io non la reggo Sarà 93 No Guarda No ma È normale È normale Che tu passi la palla Una da un altro È normale Vai Vedo che non tocchi palla Ma veramente No Sì Sì Veramente Sì Piccola storia triste Non tirare Oh Dicevi Non ho capito Ok Devo cominciare a dire non tirare Perché Non credo di averti capito Aspetta Non facevo un gol Per Perso un uomo Vedi che con la difesa alta Succede questo Succede questo Che il terzino Eh ma Eh ma Lascia il terzino in attacco Sto qua c'ha campo libero C'ha Salà laggiù Non è che c'ha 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 Gervinio C'ha Salà lassù Si chiama la difesa a certo palo No Si chiama il fatto che il portiere non riesce a coprire il proprio palo Non è possibile prendere un gol così Non c'ha dei fagli Si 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 Oh succede una volta ogni morderiva Ma però lo facevo eh Vaffanculo Boom No non posso Signori di Twitch Scusatemi ma non posso Rigore Non ci credo fatto la cazzata Care? Boh E' imparabile Anche se avessi indovinato I suoi difensori Niente Perza anche questa Si Vai Kurt 1 90 C'ha Gerard Si C'ha messo solo quello Guarda che c'ha avanti Dimentico sempre di modificare le tattiche Perché Alessandro di merda Rimane su Ecco Come Come gli è tornata Gol Ha vinto 4 rimpalli di merda Ha vinto 4 rimpalli di merda Oh Dai Su Allora No No Ma basta Io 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 Bado a fare da mangiare Senti veramente Così Come l'ha preso il God Che schifo Così Ah Fammi un buon Bello Zio cane Il sergente Boom Così È la prima volta che lo faccio Quello che lo faccio Vale 2 Eh Guarda questo Si Finisce la partita Un'altra per C'è ruola in netto Un pezzo si Ne aspetta tu Hai ragazzi Vuoi che il link Boh Guarda Vabbè c'era anche C'era Gomez Ma Vai Vai Sì Oh sì Che bello Ragazzi Gol È ovvio Cioè Milinkovic Ha fatto l'assist Piuttosto che tirare Guarda Guarda Da Vai Forse dovremmo Ricominciare a cantare Troppi No Focerebbe anche così Guarda Gioco di merda No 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 Aspetta Oh Incredibile Un culo Un culo Esatto Ma FIFA Lo sai Domina te Che vinco io Vero Lo sai Perché è vero Grazie Domina te Che vinco io È la giusta conclusione Di ogni cosa Domina te Io vinco Chi è Guarda un po' Bandiera Mamma mia Supplementare di nuovo Ragazzi No Come ha fatto A non prenderla Che merda Di gioco Ederson Zah Ronaldo Adesso che Ma la gente Capito Coglione Di merda Che è successo Boom Dai Sì Oh Come ha risultato Di Ronaldo E Come ha risultato Di Ronaldo Eccolo Palla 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 No Perché non la fai Tornali Per Gomez Va via Vampisello Spiace Bellissimo Vabbè ci sarebbe Dopo questa Ma posso anche fare Non si gioca Oh Oh No No Il bastardo C'è in porta E Vedi si fa sempre così Allora Bello Mi sa che Ma gliel'ho fatto fare qua Si è spostato tutto Goal E gliel'ha fatto il gioco Sto gol Abbiamo una caretta E gol Ok Te sei davanti a me Lancio la palla In diagonale E ti passo Da quest'altra parte Pensa conti Bello Non ci aspettavano Quell'angolino Lì Sì Oh Quante volte Si Ma che rigore E Ci volevo anche Tiravano Eh Questo era E' raffanabile No No Ma chi se No Bello Di potenza Di ignoranza Si Bello Sto gol Gerardo Attenzione ragazzi Qua si fa Culo a tutti Gerardo Mobili 2 a 0 Non posso dire La sua etnia Bello Che fucilata 3 a 0 Papu Gomez Fa il mimo 3 a 0 Uno degli ultimi giorni Di terza media Che gol Lipidinoso Che Quattro Non ho ancora quitato Sto qua Tonnali Sì No 4 a 1 4 a 1 Vabbè ci aiuta Col matchmaking Ok Nomina Un bug Gode la merda Gode la merda Gode la merda 5 a 1 Ora quinta Quinterà per forza Sì Strano Pensavo 7 a 9 Strano AC A pocchio Cosa Che gol ho preso Che gol ho preso No Grande Eh però sai perché Non stiamo vincendo Perché non c'è la maglia nera Non è forte Lo qua Ha soltanto Puro Vai 5 a 0 Che palle Che palle Bug Oh 83 Pop C'ha Che sto qua Vabbè davanti c'è Rashford Aubameyang E Lucas Moura Sono d'accordo però Bello Bello Oh Sì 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 Prima volta in queste partite che vado in vantaggio Il signor Akini Il signor Akini Oh Come Come t'ho inculato con sto gol 2 a 0 No Kick off glitch Bastardo Fate kick off glitch con Avameyang Non me l'ha fatto prima Me l'ho fatto ora Gol Goal di Akimi Goal di Akimi Signori Goal di Akimi Goal di Akimi Goal di Akimi 85 Serie A Andanovic Ternandez Kulibali Chiellini Akimi Duncan Vidal Meghitarian Una leggenda Mertens E Muria Questo qua gioca senza esterni .FSK SFK Oh Per tutti i gol Che Andanovic ha preso Su Bello E niente è finita Non sta giocando più lui Vai Tua Ladrata Ladrata Il PS5 Sì vabbè ci offenderemo le madri E c'è anche tipo No che gol di merda ha fatto C'è anche tipo Un Giaguaro L'animale più veloce al mondo No Sì però così non si può prendere Sì però concentrati Come un giaguaro Supplementari Buttata via sta partita ragazzi Come si chiama La cutscene Prima dell'intervallo Tonnali Spacca la porta Su Ho proprio piano Se la puoi venire su Mi maccio e stacca la corrente Bello Tra l'altro con la finalizzazione a tempo Pessima Akimi 4 a 2 Distrutto E invece da Argento 1 Cosa c'ho Ecco c'ho da la parita No No C'è un'altra parita qua Bello Eh non li ho fatti Il sacro è troppo presto Bello No dai Sì No Vabbè Vinta Vai Prego Cosa c'è un'altra parita qua Cosa c'è un'altra parita qua